single day I'm gonna make something great. That's my way. Every single day I'm gonna make something great. That's my way. Giornata a tutti in diretta da Piazza Affari Milano con le ultime notizie. Va giù a picco Tenaris, almeno 7,08% dopo le accuse di tangenti in Argentina, ma i nuovi rialzi dei titoli bancari, grazie al piccolo ritocco all'ingiù dello spread a 291 punti, hanno permesso al Puzze Mib di chiudere in sostanziale parità a meno 0,18%. A correre di più è stato Banco BPM al più 4,39%, che sarebbe in procinto di cedere nuovi crediti in sofferenza, mentre Unicredit al più 1,89% e Ubi al più 1,25% hanno guadagnato terreno nonostante il taglio del target price rispettivamente a 16 e 2,80 euro da parte di Morgan Stanley. In calo Pirelli almeno 3,25% ed FCA in chiusura almeno 1,47% sull'allarme dazi statunitensi per le auto. Fa eccezione Ferrari a più 1,06% in recupero dopo il forte calo di martedì. Sono queste le ultime notizie raccolte qui da Piazza Affari Milano. Da Renato Scanu, grazie a tutti per la cortese attenzione. La linea che da Milano può tornare alla regia.